Possiamo adesso cominciare a trattare le operazioni con polinomi. Siamo a pagina 300 del nostro libro di testo. Cominciamo con l'addizione algebrica. L'addizione algebrica la differenziamo in due casi: in somma di due polinomi e in differenza di due polinomi, sviluppando due rispettivi esempi. La somma di due polinomi è un polinomio che ha per termini tutti i termini dei polinomi addendi, quindi dobbiamo eseguire più somme, va bene? Laddove chiaramente troviamo che cosa? Monomi simili. Andiamo quindi a fare questo esempio: 3a alla seconda più 2b meno un mezzo ab, primo polinomio, più un mezzo b meno 3a alla seconda più 1. D'accordo? Un segno più davanti alla parentesi lascia invariati i segni di tutti i termini del secondo polinomio, quindi possiamo togliere le parentesi e scrivere 3a alla seconda più 2b meno un mezzo ab più un mezzo b meno 3a alla seconda più 1. Va bene? Quindi andiamo a sommare laddove i monomi sono simili. Meno 3 alla seconda, scusate, 3 alla seconda meno 3 alla seconda sono addirittura monomi opposti, quindi li posso semplificare. Più 2b e un mezzo b sono monomi simili, vado a sommare i rispettivi coefficienti, quindi comune denominatore 2, 2 diviso 2, scusate, 2 diviso 1, 2 per 2 4, 2 diviso 2 1 per 1 1, quindi ottengo 5 mezzi b. Meno un mezzo a b più 1 sono gli altri due monomi non simili. D'accordo? Abbiamo quindi eseguito quello che è un'addizione algebrica, quindi una somma tra due polinomi, questo polinomio e questo polinomio. Va bene? Passiamo ora alla sottrazione. La differenza di due polinomi è un polinomio che si ottiene addizionando al primo, che chiameremo minuendo, l'opposto del secondo, che chiameremo sottraendo. Facciamo subito un esempio. Primo polinomio, 3a alla seconda più 2b meno un mezzo ab. A questo polinomio si sottrae il secondo polinomio, un mezzo b meno 3a alla seconda più 1. Togliamo le parentesi tenendo presente che qua abbiamo un segno meno, va bene? E applicando la definizione di addizione algebrica andiamo a sommare ai termini del primo polinomio, va bene, l'opposto dei termini del secondo polinomio, quindi 3a alla seconda più b meno un mezzo ab più meno un mezzo b, vedete che ho fatto l'opposto di un mezzo b, più 3a alla seconda, era meno 3a alla seconda, ho fatto l'opposto, va bene, ho fatto un piccolo errore, meno 1, d'accordo? Andiamo a controllare i monomi simili, 3 alla seconda più 3 alla seconda fa 6 alla seconda, più 2b meno un mezzo b, fate un conticino veloce, meno 3 mezzi b, meno un mezzo ab è un monomio non simile agli altri, meno 1 monomio non simile agli altri. Va bene? Ecco quindi il risultato della differenza in questo esempio tra due polinomi. Parliamo ora di prodotto di un monomio per un polinomio. Siamo a pagina 301 del libro di testo. Il prodotto di un monomio per un polinomio è un polinomio che ha come termini i prodotti del monomio per ciascun termine del polinomio dato. E quindi qua si applica chiaramente quella che è la proprietà distributiva. Perché? Perché stiamo parlando di prodotti del monomio per ciascun termine del polinomio dato. Quindi distribuiamo il prodotto per ciascun termine di questo secondo fattore, che è un fattore polinomiale. Cosa otteniamo? Nell'esempio 3x alla terza y, che moltiplica il polinomio un mezzo x alla seconda e y alla seconda
meno 4 terzi x y alla terza, applicando la proprietà distributiva, otteniamo 3x alla terza y, che moltiplica un mezzo x alla seconda y alla seconda, più 3x alla terza y, quindi questa prima freccetta l'abbiamo, scusate, questa prima freccia della proprietà distributiva l'abbiamo svolta, più 3x alla terza y che moltiplica meno 4 terzi xy alla terza, e anche questa è opposta. Va bene? Abbiamo quindi applicato in questo caso la proprietà distributiva. Cosa otteniamo? Facciamo la moltiplicazione monomio con monomio, 3 per 1 3, 2 per 1 2, x alla terza, x alla seconda fa x alla quinta, y per y alla seconda fa y alla terza. Va bene? Andiamo con la seconda moltiplicazione, possiamo semplificare in croce 3 con 3 e otteniamo meno 4, perché più per meno fa meno, x alla 3 più 1 4, y alla 1 più 3 4. Va bene? Abbiamo qui applicato quindi una sola volta la proprietà distributiva. Passiamo ora ad eseguire la moltiplicazione, quindi a trattare la moltiplicazione tra polinomio e polinomio. Diamo la definizione, sempre a pagina 301. Il prodotto di due polinomi è un polinomio che si ottiene moltiplicando ogni termine del primo polinomio per ogni termine del secondo e addizionando poi tutti i prodotti ottenuti. Quindi anche qui applichiamo la proprietà distributiva, no? Ma non la applichiamo, scusate, una volta. La applichiamo tante volte quanti sono i termini del primo fattore, cioè del primo polinomio. Il primo polinomio è un binomio, quindi qua applicheremo 2 volte la proprietà distributiva. Se avevamo un trinomio, la applicavamo 3 volte. Va bene? Ecco qua la prima proprietà distributiva. Un mezzo x alla terza che moltiplica 3 quarti x più 1. D'accordo? La seconda proprietà distributiva invece, quindi andiamo ad addizionare la seconda proprietà distributiva, meno 2x alla seconda, vedete che si porta via il suo segno, il secondo monomio, che moltiplica 3 quarti x più 1. Ecco qui la seconda proprietà distributiva così applicata. Andiamo adesso a fare i singoli prodotti. Cosa otteniamo? Un mezzo x alla terza per 3 quarti x, 1 per 3 3, 2 per 4 8, x alla quarta, quindi 3 ottavi x alla quarta. Primo prodotto svolto nella prima proprietà distributiva. Un mezzo x alla terza per 1, un mezzo x alla terza, secondo prodotto svolto. Andiamo nella seconda proprietà distributiva che abbiamo applicato, meno 2x alla seconda per 3 quarti x, il 2 col 4 ce lo possiamo semplificare e cosa otteniamo? Otteniamo meno 3 mezzi x alla terza. Via questo prodotto, ultimo prodotto, meno 2x alla seconda per 1, otteniamo ancora meno 2x alla seconda. Va bene? Se andiamo a eseguire l'addizione tra monomi simili, addizione algebrica tra monomi simili, cosa otteniamo? Un mezzo x alla terza meno 3 mezzi x alla terza meno 1 x alla terza. Quindi il risultato è 3 ottavi x alla quarta meno x alla terza meno 2 x alla seconda. Chiudiamo questo breve argomento sulle operazioni con polinomi. Attenzione, è breve perché la parte più lunga dell'argomento tratterà i prodotti notevoli e le divisioni polinomio monomio e polinomio polinomio. Quindi chiudiamo questa breve parte andando a dare un'interpretazione geometrica di quella che è la moltiplicazione tra polinomio e polinomio. Allora, se noi andiamo a tracciare un rettangolo, una sua base e una sua altezza, va bene? La base la spezziamo in 2 parti,
questa la chiamiamo A, questa la chiamiamo B, l'altezza la spezziamo in due parti, questa la chiamiamo C e questa la chiamiamo D. Otteniamo quindi che la base si può chiamare A più B e l'altezza si può chiamare C più D. Ci chiediamo quanto vale l'area di questo rettangolo. Va bene? L'area di questo rettangolo complessiva A è uguale alla base A più B che moltiplica l'altezza C più D. D'accordo? Cioè, come facciamo a svolgere questa moltiplicazione tra due binomi? Semplice, quella moltiplicazione polinomio-polinomio. Applichiamo due volte la proprietà distributiva e cosa otteniamo? AC, A per C, e questa prima frazione è andata, A per D, e questa seconda faccetta è andata, più B per C, e l'ultima faccetta più B per D. Va bene? Tutto questo per aver applicato la proprietà, due volte la proprietà distributiva nella moltiplicazione polinomio-polinomio. Ma cosa significa questo polinomio prodotto? Questo polinomio prodotto non è altro che la somma di quattro aree. Guardate, area di questo rettangolo B per D. Eccolo qua. Più area di questo rettangolo base B per altezza C. Ed eccolo qua. Più area di questo rettangolo base A per altezza D. E ci siamo anche qua. Più base A per altezza C. Ed eccolo qui. Ecco che l'area del nostro rettangolo lo possiamo vedere in due modi, o come A più B per C più D, oppure come la somma di queste quattro aree AC più BC più AD più BD, che non è nient'altro che l'applicazione della proprietà distributiva per due volte, in questo caso, va bene, in guisa di regola che abbiamo visto con l'esempio algebrico che abbiamo appena fatto. Va bene?